Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Tornante destra lungo Tornante destra lungo A lungo 50 Tornante sinistra Tornante sinistra Sinistra più più Sinistra più più A lungo 50 Sinistra lunga meno più Sinistra più Destra meno In destra più Sinistra più Sinistra meno più Sinistra più Sinistra più Sinistra più più Sinistra più più Sinistra più più Sinistra più più Attenzione Tornante destra Punto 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 sinistra più, sinistra meno più, in destra più, attenzione, viscito, a punto 50, destra meno più, viscito, sinistra più, in destra meno più,